Con l'accusa di furto in abitazione, i carabinieri hanno arrestato Gerlando Attardo e Alessio Miraglia, entrambi di 35 anni, originari di Porto Empedocle. L'autorità giudiziaria ha subito disposto gli arresti domiciliari. L'accusa è di aver rubato all'interno di una villetta disabitata perché confiscata alla mafia. Doveva essergli sembrato una facile preda ed infatti due empedoclini, che vi si sarebbero introdotti in maniera indisturbata, hanno iniziato a rovistare e a raffare quanto di interessante hanno trovato. A disturbare due topi d'appartamento l'arrivo di alcuni cani che da qualche tempo vivevano nel giardino della villa. Cani che hanno iniziato ad abbaiare con insistenza, tant'è che il vicino di casa si è insospettito e ha chiamato il 112. Sono accorse due pattuglie dei carabinieri della stazione di Siculiana. I militari, dopo aver circondato la villetta, hanno fatto irruzione all'interno e hanno scoperto, stando alla ricostruzione ufficiale fornita dal comando provinciale dell'Arma di Agrigento, i due empedoclini a bordo del loro Fiorino. I due avevano già caricato una cappa da cucina e un taperulan. Dai loro indumenti, durante le perquisizioni, sono saltati fuori altri oggetti e numerosi arnesi atti allo scasso, subito sequestrati.